dicono a Roma, au, vieni con me, au. No, niente robe strane. Occhio, avevamo detto che provavamo sta roba qua strana, trovata su Temu, ci credo pochissimo. Proviamo a metterla qui, qua ho già pulito, ho già asciugato, senza alcun tipo di ambizione. Ora stacchiamo la colla qua, mettiamola bella indietro qua, ok. Man mano che andiamo avanti gli stacco. Ma vuoi vedere che invece è una cosa valida? No, non ci credo. Oppure se sembra valida adesso andrà a quel paese nei prossimi giorni. Vediamo come si comporta con la curva, perché è questo che io dubitavo fortemente e invece no. Ok, vabbè, mi devo ricredere. Sto coso dei bordi sembra una bella cosa, sta. Viene qua che femo che altro tocco. Sembra veramente una buona cosa. Sono abbastanza scombussolato da questa qualità inaspettata. Sembrerebbe una cosa valida, si è adattato molto bene. Adesso lo taglio dietro. Scusa a spusa che te senti in bagno, ma avevo fatto un fax prima. Adesso verso finestra. Cioè il pezzo rimanente che avevo quella vernice lì rovinata, quella sopra, ma non puoi mettergli quello lì. Mentre per il water devo dire che effettivamente, ragazzuoli, è una buona cosa. Ok, questa è la prima cinesata che funziona. Allora ricordati che questa cosa qui su Temu, perché l'avevo presa anche una volta su Amazon io sta roba, però effettivamente era un materiale molto più rigido, questo è molto più morbido, colloso e si adatta molto di più ai bordi. Adesso non posso darti il link perché quella volta sì, non l'ho comprato, mi hanno mandato diciamo della roba da recensire, quindi non saprei aiutarti, però se per sbaglio trovi questo, sai che potrebbe essere che magari lo prendi come il mio che è buono, come potrebbe essere, come cazzo fai a distinguerli, che prendi quello che è una puttanata. Utilità di sta roba Singano? E niente, vuoi gonfiare compagnia mentre che attaccavo l'adesivo in cesso? Ma no, non ti facevo così utilitarista, sempre che pensa ai secondi fini, madonna. Mi ero dimenticato di mettere in carica la Singano Bike, perché adesso lavo i piatti e lavoro, ma domani mi ciappo mezza giornata di ferie, porca miseria, ferie non pagate, perché se non lavoro come lavoro in proprio, se non lavoro non produco, e se non produco non incasso. Non è che vado dai clienti gli dico dammi tot soldi, cioè sì, posso farlo, ma il cliente mi dice perché? Perché sono da fare a Van Life e lui ti risponde ma immunati. Work in progress, tipo sta roba qua. Cosa devo fare? Singano a minestrina perché non sta tanto bene e sarà drio covara tipo le gaine, drio ponda, perché nella lingua originale covare si dice ponda, o c'è il verbo ponda, un'influenza. Ma ci sono poi tutte le varianti in base ai tempi, voglio dire, a vedere se la gallina ha ponduto i uovi, apprestati a vedere se la gallina ha covato le uova. C'è un'altra roba importante. Non ce l'ho. No, ho convinto di avercela la cazzuola. Vabbè, se ce l'avessi avuta sarebbe stata a caza, ma con la Z quasi dispregiativa, cioè passami a caza, cioè proprio cazzo, no, a casa, mettire su adesso a minestra, cioè perché hai stelline, cioè boh, vabbè, adesso mi ingegno. Allora, panno spanda, metto sopra sto bicchiere qua, così se dovessi rovesciare versando con la pentola cade nel lavandino, e dopo butto con questa le stelline. Vedete cari bambini, questa è intelligenza, ossia dall'antica definizione originaria di Sigmund Freud, la capacità di risolvere problemi in situazioni sconosciute. Diversa è la conoscenza, la cultura, quella è un'altra cosa. Pensa che io conosco persone stupide come la merda
però laureate, perché spesso, non sempre, per laurearsi in certe facoltà basta semplicemente avere delle buone doti mnemoniche, ossia capacità di memorizzazione, di ripetere a memoria e robette, tu capivo? È importante averle entrambe, Pampini, perché non ha senso avere l'intelligenza se non si ha la cultura, ossia i dati, il materiale da macinare. È un po' come se dovessi cucinare. Che senso ha che te sia un bravo cuoco se non te ha la farina, i uovi, l'acqua? Hai capito il senso? Al contrario, è altrettanto importante che tu sia intelligente, perché che senso ha sapere tante cose se non hai la capacità di discernere il corretto, il saggio dal sbagliato, dal superfluo e dallo sciocco, hai capito? Eccola qua, quasi come la fa la nonna. Per farla come la fa la nonna, o meglio le nonne tipiche venete, un po' lo stereotipo, l'immagine della nonna veneta di un tempo, devi inzupparsi il cadavere di una gallina, praticamente devi farti un infuso, una tisana di cadavere. Successivamente il livello, vedi qua manca 1,4 centimetri, 1,5 centimetri, no, il livello deve star sopra, cioè per chissà quale sconosciuta legge della fisica, la minestra va oltre il bordo del piatto. Poi arrivi tu, ci metti il cucchiaio e ti lavi. Ti passerà, è malattia, come è venuta.